quando lo videro arrivare dal vecchio sentiero che giù dalla valle si inerpicava pian piano su in paese, quando, preannunciato dal cigolio di ruote traballanti sui ciottoli, lo videro apparire su di un carro un po' sgangherato tirato da un cavallo, qualcuno lo scambiò per un vagabondo di passaggio, un rigattiere, o uno zingaro senza fissa dimora, forse, alla ricerca di fortuna o soltanto di una scodella di cibo. Si intenerì qualcuno e volle offrirgli un po' di spiccioli o un bicchiere di vino. Ma il forestiero si illuminò d'un tratto in un sorriso e, improvvisando e amalgamando rima e prosa insieme, con tutto il fiato che aveva ancora in gola, declamò senza indugio. Gente che qui vivete, sono un narratore ambulante. Venite ed ascoltate le vostre stesse storie o di lontani lande. Gente che qui vivete, sono un narratore ambulante. Venite ed ascoltate le vostre stesse storie o di lontane lande. Saran per voi riflesso, identità e specchio. Dal pozzo buio del tempo ne tirerete un secchio. Vagando ne ho raccolte 100 e 100 in media. Mediamoci giù in piazza e portatevi la sedia. Chi era quel signore giunto da chissà dove? Si chiedevano in molti. Forse un uomo un po' matto o soltanto un burlone ormai fuori del tempo. E che cosa diceva? Che storie narrava? Che cosa voleva? Perché era lì? Come destata da un antico torpore, dettato da giorni e gesti sempre uguali, la gente, un po' trasognata, un po' eccitata dalla curiosa novità, volle ascoltarlo. E abbandonandosi pian piano alla bizzarria di quello strano gioco, si unì al narratore e suonò, cantò, danzò, improvvisò, o soltanto narrò ciò che un tempo gli era stato narrato e che ora tornava lentamente a galla, quasi per incanto. Son cantatore, pellegrino e re d'un regno d'oro fatto di parole. Narro le storie per gli altri e per me. Sanno di terra, di vento e di sole. Alcuni gli stettero dietro come inseguendo un richiamo, una nota, un suono ancora indistinto. Altri si fecero cullare dalla leggerezza di emozioni un tempo smarrite ed ora come riaffioranti dalle inespresse profondità dell'anima. E lui, a trasformare quell'amalgama confuso di sogni, suoni e vento in parole, e le parole in un'alchimia magica di immagini e fili d'argento. C'era una volta un re, una regina, un principe, un cavallo bruno. E poi? C'era una volta un paese, una piccola casa, un camino, una fata dagli occhi smeraldo e un eterno fanciullo. C'era una volta un sentiero, un bosco, un narratore ambulante, un elfo dalle orecchie puntute, una donna tornata bambina e un cielo rosa e blu. C'era una volta una piazza incantata, una festa, un incontro, un sorriso e una stella a nord-ovest. Sì, a nord-ovest. Quel signore un po' strano diceva di essere stato un tempo anche lì, in terre lontane, ove del narrare ancora ne facevano specchio ed arte. Lì dove i narratori sono come messaggeri dei tempi
e portano con sé semi di saggezza di antiche culture. E c'è chi si riconosce nelle storie, ne trae insegnamento, riscopre un volto, un animo e un cuore. Lì, ove si dice, i narratori trasmettano il battito del cuore del popolo. Delicata Civerra era la figlia di Don Andrea, capo trinitario, bella, gentile, virtuosa e seria, che per bontà parea giusto, gentile. Come vedete, Alfonso, delegata, che la mano non faccia le mannate, è una rosa che teneva ambiente, roscia come lo cuore innamorato. Donna Andrea, lo padre l'aveva detto, e lo sangue rende all'occhio le sagliette, che una voce terribile l'ha luccata. A ritirate, figlia sbrugnata, tu la famiglia madre suonerà. Così dicenne, o giovane fassata, ai Alfonso ma strange la crociata. Dicette, sguardatella della... Salta sul carro d'infinite storie, non farti intrappolare da grigie noie. Fuggi, scappa di tanto in tanto, che la fantasia ti faccia manto. Reinventa la vita momento per momento, viola lo scrigno del firmamento. Qui viaggerai quando ti pare, se emozioni e ricordi saprai rinnovare. E via, di nuovo in viaggio, trottando, trottando, di contrada in contrada, di paese in città, con un carro colmo di leggende e magie, e da colmare ancora, ancora, e ancor di più. Stesse storie o di lontane lande. Dove erano finite le favole del posto? Si chiedeva di tanto in tanto il narratore ambulante. Dove erano volate via, ora che nessuno le raccontava quasi più e tradizioni e usanze affondavano irrimediabilmente nel profondo pozzo dell'oblio? Erano forse nascoste in qualche angolo, tra qualche vicolo, o sospese nelle nere canne semidiroccate dei camini, in attesa forse che qualcuno le scovi, le scopra, ne raccolga l'eco, il ritmo della storia, il soffio della leggenda. In attesa che qualcuno le racconti di nuovo. Così anche lì, a poco, la gente del posto, prima uno, poi un altro e un altro ancora, lasciò che le storie narrate vibrassero, risuonassero, cantassero nelle profondità del proprio essere. Si rispecchiò, in simbiosi con i sospiri, le speranze, i dolori e la felicità dell'umanità intera, persino in quelle che venivano da terre lontane, lontane. Molte storie ci raccontò quella notte e anche il giorno seguente. Ma quelle che ora riferisco nascevano dall'amarezza dei suoi giorni, nonostante la sua benevolenza.
Sono storie di polvere e pazienza. Sono le storie delle sue strade. E quando se ne andò, dopo 3 giorni, non ci parve che fosse partito un ospite, ma piuttosto che uno di noi fosse rimasto in giardino e dovesse ancora rientrare. Voglio raccontare un conto che voi non dubbi sapete. Per una sera, ognuno, unico protagonista dello spazio e del tempo, fu in sintonia con il cuore pulsante dell'universo. Innamorato di un giovane romano. Avvertì via via il desiderio di riaffondare le mani nel bagaglio dei ricordi, per ritrovare una giustificazione ai propri atti presenti. Una motivazione a quelli futuri. I tempi erano quelli che erano. Si guardava verso il paese quando arrivava a Pranzaiolo. Ricominciò a narrare, a condividere e ad affidare le proprie vicende a quel misterioso signore affinché potesse portarle via con sé per narrarle a sua volta ad altri e in altri luoghi. Narratore di pietra cadella, missa reda Giovanna Agnelli, invece l'accattato spaida rive, zaccatti giù uccellita, invece l'accattato spaida rive, zaccatti giù uccellita. Narrami sogni, fiabe e leggende con la voce del cuore, non della mente. Che la tua storia, momento per momento, sia ponte e tramite col firmamento. Sensazioni proverai innumerevoli e belle, se per ali userai antiche novelle, tra fate leggiadre e folletti burloni, spicchi di luna e stelle a milioni. Come evocato da un vago richiamo, si materializzò all'improvviso e per magia un ognomo, forse, un elfo, un folletto del posto, attratto da sensazioni impalpabili e atmosfere sottili. Lì comparso, non si sa come, non si sa proprio quando, anche lui a narrare, ma sarà poi tutta vera, la propria storia e sorte di Mazza Mauriello, folletto errante. È dell'emozione! Noi folletti non possiamo provare emozioni. O potete ridere, potete piangere, potete amare, e noi niente. Allora dico, mo faccio una bella cosa. Comincio a dare un nome e un cognome, e poi ti provvedo, poco di no? Beh, per esempio, tu come ti chiami? Virgilio. Perché? Piccolino. Piccolino, fatto dire. E già sei tanto piccolino, però io. Ma io non mazzo, piacere. Tu come ti chiami? Michele. Perché? Speranza. Non so se avete capito, ma a me l'America mi sta proprio in coppa la bomba. Ma tu capirlo. E ancora storie, d'altri tempi e d'oggi, storie su storie, cronache, aneddoti, vita e ricordi.
Sì, mo te vedo. Ah, sì, sei tu. Sei tu, mo piccerillo. Ah, oh, come siete bello. E ti vedo, mo. Sì, la casa. Un paese. La campagna. La piazza. È giorno di festa, te lo sa. La senti la musica? Vieni, che ti compro un torrone. E tu cucinino, un gelato. Vai, vaglione, dammi un pallone, porfiglia, ma. Monta anche tu su questo carro allegro. Lasciati andare, su, fatti cullare. Riscopri lo stupore di un tempo che fu. Luna e sogni e polvere di stelle scenderanno su te, ti avvolgeranno. E finalmente, finalmente allora, giovane ed uomo ti scoprirai, vecchio e bambino insieme, e ancora. Lucciola, lucciola, calla, calla, metti la sella, Lucavallo. Lucavallo e Lusperone, lucciola, lucciola, scarrafone. Padarelle, ma vieni, compagni miei, della notte, del bosco, dove siete? Sono io, Mauriello. Che fine hanno fatto gli spiritelli, le fate, i folletti come me? Si chiedeva spaesato e con sconcerto il buffo gnometto. Dove siete ora che la sorgente delle favole è smarrita tra le nebbie del tempo e il lago lucente della fantasia è prosciugato? Ora che nessuno narra più nulla e un tubo catodico, ma che stregoneria sarà mai questa, non può contenerci? Che la parola ha perso magia, i volti lo sguardo e l'essere un senso? E non esiste più un posto, piccolo, in un cervello umano che voglia accogliere ancora uno come me, che conservi ancora gocce d'emozione, scintille d'immaginazione. Cosa devo fare? Dove rifugiarmi, nascondermi, andare? Così come venne, se ne andò via, e in molti sperarono di riascoltarlo. Peccato, si disse qualcuno, che quel narratore fosse proprio ambulante. A noi non è dato sapere più oltre, ma a volte, in quei luoghi, qualcuno racconta di aver sentito lontano lo scricchiolio di ruote un po' traballanti, di aver addirittura visto, alle prime luci dell'alba o sotto le stelle, il luccichio azzurro di un carro di legno. A volte, si dice, improvvisi bagliori del cielo, tra i boschi o nei campi, illuminano una figura indistinta di uomo che sprona un cavallo e canticchia leggende. Le parole fluivano come fiume lento, erano nuvole morbide affidate al vento, mosaico di tessuti magici e fatati, fili d'argento e treccioline dorate. Destavano nei cuori antichi sentimenti, ridavano speranza agli animi spenti. E chi aveva smarrito identità e faccia, scopria nel racconto via, percorso e traccia. C'è chi giura, inoltre, di aver intravisto al seguito l'ombra, pare, di un folletto errante, e chi spergiura e rispergiura invece che il narratore sia, ma guarda, guarda, l'uno e l'altro insieme. Ognuno narra la storia a suo modo, ognuno se la spiega come meglio pensa che sia, ma non si sa se poi è vera o se ha solo sognato, come me del resto, o come te, ora che è tua. Sempre quando si narra una favola, cala la notte. Non importa il posto, il tempo, la stagione. Raccontare favole fa sì che un cielo stellato e una luna bianca spuntino dal cielo e si librino sulle teste di chi ascolta in silenzio. Talvolta, alla fine del racconto, il luogo si riempie di luce. Altre volte resta un frammento di stella, un lembo di cielo tempestoso. Qualunque cosa resti, è un dono prezioso.